Oh, oh, la vecchia era da di due, dammi pure quell'altro. No, questo è per me. Corrello, ti sei fatto male? Come sapete, si tutto va come devanna. Nel massimo se fanno un anno, un anno e mezzo di galera. E poi quando usciamo dal capio, dividiamo tutto in parti uguali. Beh, che c'è? Be' fidate? Io be' fidato. Ci fidiamo, ci fidiamo. Beh, allora dai, eh. Siamo ricchi, cazzo, siamo ricchi! Noi metto culo a voi. Noi vuoi metto culo a noi. Ho appena perso tutto quello che c'avevo, mi hanno tradito. Guarda questo culo ramazzo di tanto genere. L'abbiamo fregato come un bambino. Siete in arresto. Sono cazzi vostri. Sì, ma falla chiudere bene una cella. Che ormai me conosci. Cazzo che fiatella, no? Cazzo da sei fumato, non so, c'ho molto. Beh? Guarda che roba, pare Frodo. Oh no! Grazie a tutti.